Del moretto? Del moretto, dico a te. A me? Scusi, però sono un pensiero. Mi ero distratto. Sai chi sono io? Ma non saprei. Sono una gigoletta. Oh sì? Io sono fuori in stile, però mi molto piacere. A me piacciono gli ognoni brutali, forti. Bene. E dammi lo schiaffo. Ah! Andrè, dammi lo schiaffo. Ma signora, passa lei. Io, dove ho fatto una bastona di non colore? Dai, uno schiaffo, uno solo. Ma io non ho mai provesso la donna. Ma uno schiaffo? Ma non chiedete altro. Ma uno schiaffo, uno solo, dai. E sei pazzo. Ma che saranno? Non è uno schiaffo, dai. Ma signora, lei fa sul senso? Sì. La donna è davvero uno schiaffo? Sì. E già è partito. Sì, così mi piace. Maltrattami, piccami. Tu si pazzi? Sì. Io ti do un pugno e pesca. Sì. Ti sfondo e c'è pesca. Sì. Poi ti faccio pesca e ti chiamare. Sì. Sì, così mi piace. Minacciami, minacciami. Così? Sì. Se non lo vuoi fare, io ti sparerò. Se non lo vuoi fare, io ti sparerò. Grazie. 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 Grazie.